potrei passare di qua. Merda! Cosa sono queste incisioni? Cosa sto facendo? Oddio, è una follia. Questa maschera no rappresenta una donna astiosa dalle fattezze demoniache. Sulla parte interna ci sono tracce di pittura bianca. Il proprietario di questa maschera era di nobili origini. Ok. Sam. Fanno seguire il sentiero. È una bella scarpina. Hai sentito? Sì. Abbiamo un fuoco. Seguite il fumo. Arriviamo. Lara, sei viva? Sam, grazie al cielo. Sorpresa. Tranquilla, è dei nostri. Non volevo spaventarti. Qui abbiamo tutti i nervi a fior di pelle. Abbiamo parlato con gli altri. Stanno arrivando. Visto? Mi ha fasciato il piede. Ah, è il minimo che potessi fare. Scusa, dimenticavo, io sono Mattias. Faccio l'insegnante. Diciamo che la vita da naufrago non è esattamente il mio forte. Sei uno straccio, Lara. Siediti. Sì. Sam mi stava raccontando della Regina del Sole. Sì, Emiko. Potresti dirmi di più? Sono curioso. Che tu ci creda o no, millenni fa la regina Emiko regnava su tutto l'odierno Giappone. L'avrò sentita 1000 volte. Emiko era splendida, misteriosa, ma anche potente e spietata. Si narra che fosse dotata di poteri sciamanici. E qui di solito smetto di ascoltare. Le leggende hanno sempre un fondo di verità. Emiko comandava la Guardia Tonante, un'armata di fieri samurai. Questi si lanciavano in battaglia cavalcando i venti e annientando qualsiasi nemico. Il sole sorgeva su ordine di Emiko ed essa dominava monti, mari e tutto ciò che veniva baciato dai raggi solari. Che fine ha fatto? Mattias! Sam! Sam! Merda! No! Sam!
Ho trovato Lara! Attenta! Felice di rivederti, tesoro. Non sapete che sollievo. Sam è con voi. Pensavo fosse con te. Era qui con un certo Mattias. Poi ho come perso i sensi. Al mio risveglio erano spariti. È un postaccio per le ragazzine. Dobbiamo trovarli. Ehi, Erot? Ok, dividiamoci. Uno di noi raggiunge Roth insieme a Lara. Gli altri si mettono a cercare Sam. Vado io con lei. No, vado io. Sai usare queste? Beh, sono un po' arrugginito, ma ce la farò. Andate da Roth. Noi troveremo Sam e quel Mattias. Sei sicura di farci? Sì, magari prima mi riposerò qualche minuto. No, fai pure. Io vado in avanscoperta. Ok. Niente male. Ho un brutto presentimento. Gli attori no muovevano la testa in modo che le maschere di legno assumessero espressioni diverse. Lara è in crisi. Mi sforzerò di sollevarle il morale, anche se io stessa sono molto dubbiosa riguardo a questa spedizione. Ho le palpitazioni, lo stomaco in subbuglio. La nausea aumenta man mano che ci avviciniamo al triangolo del drago. Ma non è come avere l'ansia prima di un esame importante. Che mi prende? Dovrei essere entusiasta. Questo viaggio promette grandi cose. Devo pensare positivo. Passerò da Lara a chiederle di farsi un drink insieme a me. Non riesco a credere che sto partecipando a una spedizione per trovare la terra natale dei miei antenati. Lara si è messa in testa di cercarla da quando le ho raccontato la storia di Miko anni fa. Io non ci ho mai dato troppo peso. Invece per lei potrebbe essere vera. Mia nonna me la raccontava come se si trattasse di un vecchio ricordo. Migliaia d'anni fa, la regina Himiko dominava la terra degli Yamatai. La chiamavano Regina del Sole ed era tanto bella quanto enigmatica, ma anche potente e spietata. Il sole sorgeva su ordine di Himiko ed essa dominava monti, mari e tutto ciò che veniva baciato dai raggi solari. Un giorno però, Yamatai scomparve nel nulla e le sue tracce si persero nella storia. Devi avvertirmi dei lupi, Whitman.
sarà dedicato. Affascinante. Due stili differenti. Il portale è antico, ma i meccanismi sono molto più recenti. Davvero incredibile. Li conosco. Sono simboli rituali. La figura femminile mi colpisce molto. È stata realizzata di recente. Di sicuro dagli isolani, che a giudicare dai relitti sono giunti qui come noi naufragando. Straordinario. Speriamo di non diventare assassini come loro. Prova ad azionare quell'altro. Manca la maniglia. Insieme. Merda. Niente da fare. Devo trovare qualcosa di più robusto per girare. Qui intorno ci sarà qualcosa di utile. Incredibile. Questa piccozza. Da dove posso iniziare? Questi sì. Ok, Un culto del sono Lara Croft, un'archeologa dell'Endurance, naufragata su un'isola nel Triangolo del Drago, a est del Giappone. Amaterasu. Questo luogo è incredibile. Possibile. Ho visto relitti risalenti a centinaia d'anni fa. Noi siamo i primi e so che non siamo soli. C'è qualcosa che non va in quest'isola. Perché dei naufraghi Se dovrebbero non dovessi venerare uscirne viva, un'antica divinità forse giapponese. qualcuno troverà queste mie parole. Molto.
Puoi usarla come rampa. Devo trovare il modo di alzarla di più. Un ultimo sforzo. E adesso? Potrei bruciare quei panni. Funziona.
Riusciamo ad aprirlo? Proviamoci, Whitman. Io sono pronto. Quella figura femminile, considerata l'epoca dei simboli, potrebbe essere la regina del sole. Imiko? Adesso inizia a parlare come Sam, Whitman. Beh, è fuori dubbio che detenesse un grande potere. Sciamanico per alcuni, elementale. Tutte le donne potenti prima o poi vengono accusate di stregoneria. Non scarterei alcuna ipotesi, per quanto irrazionale. Gli uomini hanno ancora molto da imparare sul mondo. Ora parli come mio padre, Ci aspettano scoperte eccezionali. se riusciremo a raccontarle. Incredibile. È Imiko. Ma guarda, la ciotola, le candele, perché continuano a venerarla? Quest'isola doveva far parte di Yamatai. Avevi ragione, Lara. Il regno perduto, È come trovare Atlantide. con la sola differenza che è reale, non è un mito. No, questa è una miniera d'oro. Venite, presto! I vostri amici stanno male. Già, forse a causa loro. Indietro. Non c'è da fidarsi. Sei ancora armato? Non voglio guai. No. Vi seguiremo. Ma solo se promettete che ci condurrete dal vostro capo. Che stai facendo? Taci. Ci penso io. No! No! Lasciatemi! Vai con loro, Lara. Fai come dicono. Дай мне пистолет. Иди. Пошла. Chi siete? Cosa volete Тихо! da noi? Лара! Начнут вас пухать, мочи их! Lasciateli stare, vi prego! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Scappa! Scappa, Lara! Oh no! Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуться. Мочите их!